Signori, buongiorno, sono Arnaldo Bovolenta della Produttori Sementi Polesani. Oggi iniziamo un tour in campo e iniziamo dall'azienda agricola Gorino Sullam, in località Gorino Sullam, dopodiché ci porteremo nella zona Taglio di Po, Corbola, un'altra azienda, l'azienda Gramolelli, Taglio di Po, l'azienda Bovolenta Marino, e termineremo il nostro tour ad Adria, a Bellombra, nell'azienda agricola Eredi Gagliardo, proprietaria è la Dossi Chiara. Bene, oggi vedremo in particolar modo 3 varietà di grano tenero, tra cui una è l'Astrolabe che siamo in campo in questo momento, Pilier e Liam della Singenta. Vediamo, pur essendo un momento siccitoso, soprattutto nella pianura padana, siamo di fronte a un grano bellissimo, molto, molto interessante, anche una certa vigoria, no? Una certa sanità di pianta, e siamo assieme al responsabile di Lima Grain, questo qui si chiama Astrolabe, e siamo assieme all'uomo che ha lanciato questo prodotto è stato l'uomo che è stato più convinto di lanciare in Italia l'Astrolabe, l'amico Avondoglio, e io volevo sentire in particolar modo da lui alcuni dettagli tecnici in merito alla varietà. Grazie Arnaldo, buongiorno a tutti, io sono Damiano Avondoglio, faccio il Key Account Manager per Lima Grain Italia, mi occupo nello specifico dei cereali a paglia. Grazie dell'invito, è sempre un piacere rivedere persone che ormai ci conosciamo da un po' di anni, ed è molto bello trovarsi oggi a lanciare una varietà nuova. Quali sono le caratteristiche di LG Astrolabe? Principalmente, chiaramente, come tutte le nuove varietà, è cambiata rispetto a quelle del passato in merito al tipo di ciclo e alla qualità della granella. Oggi sempre di più, per entrare nelle filiere come quella Carta del Mulino, dove Astrolabe è stato accettato praticamente quasi subito grazie all'intervento di Arnaldo e grazie anche all'analisi con le quali noi facciamo anni prima del lancio della varietà. Astrolabe, lo vedete in campo, è una pianta di taglia contenuta, aristato, ciclo medio tardivo, non lunghissimo, non ha una spiga grandissima, ma avendo un potere di accessimento elevato porta tantissime spighe per metro quadro. Questa è una grande sua caratteristica. La taglia è contenuta, quindi negli areali estremamente fertili come questi, o dove gli agricoltori hanno la propensione ad utilizzare le dosi di concime corrette, lui non ha nessun tipo di problema per quanto riguarda l'allettamento, quindi possiamo spingerci anche con concimazioni forzate. È un panificabile, quindi ha un W che all'incirca si aggira tra il 180 e il 200. La cosa molto interessante è la sua bassa tenacità. Come sapete, l'Italia, le varietà di grano devono avere soprattutto queste peculiarità, quindi il fatto di non avere un PSUL non elevato, in questo caso siamo a valori tra lo 0,4 e lo 0,6, quindi molto molto equilibrato. È una varietà che ha anche una buona tolleranza alle malattie fungine, in particolare la septoria e la fuseriosi della spiga. In questo caso l'annata porta a non vedere molte malattie, in più qua siamo in condizioni di trattamenti fungicidi, quindi direi che non ci sono particolari problemi. Io direi che ho detto praticamente tutto della varietà, rilascio la parola a Arnaldo. Io ti ringrazio, complimenti per la chiara e lucida esposizione che hai fatto in merito alla varietà, e io ti ringrazio anche per aver fatto presente che Astrolabe è entrato nella filiera Carta del Mulino. La filiera Carta del Mulino, che ormai sono 3 anni che in Italia abbiamo questa filiera, che è la filiera Carta del Mulino Barilla. Che caratteristiche ha? È una filiera molto importante, una filiera seria, sicura, non solo, ma è una filiera che va anche a tutelare, oltre che l'aspetto molitorio e di tracciabilità dei grani che fanno parte di quella filiera lì, va anche a tutelare l'ambiente, in quanto chi fa parte, chi accetta di entrare in Carta del Mulino dei contratti Barilla, come il nostro amico che dall'inizio ha sempre seguito tramite la sua azienda la filiera Carta del Mulino, deve assolutamente mettere il 3% del contratto a fiori. Questo anche perché andiamo a salvaguardare l'ambiente, andiamo a produrre un grano sostenibile, anche perché il nostro pianeta effettivamente ha bisogno di filiere del genere. Io adesso volevo fare alcune domande all'amico Paolo, che ripeto è il direttore responsabile di questa bellissima realtà aziendale e che ci ha fatto la cortesia di essere presente anche lui. Io volevo chiedere, innanzitutto, in presemina cosa hai usato qua? Abbiamo consumato con dell'Organ Top Fomet.
con 300 kg circa per ettaro. Sì, tra l'altro il momento è anche un momento particolare, è un momento importante in cui dobbiamo apportare nelle varie aziende prodotti con una discreta concentrazione di organicità, e infatti qui abbiamo anche presente in campo l'amico Bonotto, se vuole venire a dire due parole in merito ai suoi prodotti, ma la strategia negli ultimi anni di produttori sementi polesani sarà quella di apportare sempre più materiale organico in campo. Cedo la parola all'amico Bonotto se ci vuol dire due parole anche dal punto di vista tecnico sui suoi prodotti, in particolar modo di Organ Top 919. Prego. Buongiorno a tutti e grazie anche da parte mia dell'invito per essere qui. Sono Roberto Bonotto, direttore commerciale Italia di Fomet. Fomet è una delle principali aziende italiane che producono e commercializzano fertilizzanti organici, organominerali e varie miscelazioni che da essi si possono ottenere. Da un paio di anni abbiamo intrapreso una collaborazione molto importante e interessante con Arnaldo, con produttori sementi polesani, perché non si tratta semplicemente di utilizzare e vendere un prodotto, ma lo abbiamo tarato proprio sulle esigenze che Arnaldo ci ha chiesto di cercare di soddisfare. Sono esigenze nutrizionali ovviamente, quindi Organ Top è un concime organo minerale NP con un titolo di 9,18, quindi un azoto fosforo. La presenza dell'azoto è sia di tipo organico che di tipo ammoniacale e il fosforo è prevalentemente quasi tutto solubile. Questo per dare qualità anche poi all'assorbimento nella parte radicale. Non è soltanto una questione di nutrizione, ripeto, ci sono altri due fattori. Il primo è questa presenza di sostanza organica che deriva da matrici letamiche. Fomet ha una grandissima tradizione da questo punto di vista. Con una brevissima immagine noi lavoriamo e ritiriamo i letami, li fermentiamo e quindi peculiarità è che otteniamo una matrice asciutta, stabilizzata e che però ha anche un'attività microbiologica attiva. Quindi in questa tipologia di terreni dare un fertilizzante che abbia una matrice organica microbiologicamente attiva è molto importante, perché l'attività microbiologica è anche quella che aiuta poi l'assorbimento radicale. L'altro aspetto, e vado a concludere, è che Organ Top ha cercato di andare incontro alle richieste, un po' alle esigenze, diciamo così, della filiera seguita da Arnaldo e dai suoi collaboratori, quindi di essere compatibile, diciamo così, alle richieste della sostenibilità e di queste tematiche oggi molto importanti. Quindi c'è un fosforo sì, ma viene protetto, c'è un fosforo che viene protetto ma diventa anche solubile per la coltura, quindi non è materiale che si fissa al terreno fine a se stesso. Prodotto asciutto, si distribuisce molto bene anche se è in forma pellettata, questo lo dico perché nelle colture estensive qualche volta i coltivatori si chiedono se i prodotti scorrono via e le evidenze che ci sono state assolutamente positive. Prego. Grazie del tuo contributo. Io adesso volevo chiedere sempre al direttore e amico qua, in spiegatura, a parte che come insetticida cosa hai usato qui? Qua abbiamo usato Judo. Judo, che è una lambda cialotrina della Chimiberg, che tra l'altro è presente in campo e dopo avrà modo di dirci qualche cos'altro. E in spiga cosa è stato usato qua? Come fungicida abbiamo utilizzato il Latusera.